Buongiorno a tutti, bentornati allo Scrigno del Calcio e alla rubrica La partita della settimana. Allora, oggi voglio fare un fuori programma rispetto a quello che ho già pensato di pubblicare e già programmato sui miei social, sul Popolo del Calcio anni 90, che sia su Facebook che su Instagram, e sul Popolo, sul blog Il Popolo del Calcio, che vi invito a seguire, vi invito a seguire tutte queste cose, tanto sono in descrizione sotto, nei sottotitoli della descrizione del canale, perché mi è venuta in mente una cosa, che questa rubrica e in generale un po' questo canale parla di un calcio che ormai quasi non c'è più, o comunque mi piace analizzare il calcio di una volta anche per cogliere le differenze con quello di oggi, però mi rendo conto che analizzando soltanto le partite vecchie ci sono delle squadre, come ad esempio il Sassuolo, che è in Serie A da tanti anni, che io non porto mai. Quindi o vi posso portare, che ne so, come era il Sassuolo negli anni 80, negli anni 90, però come partita non lo vediamo mai il Sassuolo, perché è in Serie A da 10-12 anni. E allora ho deciso, questo fuori programma, di analizzare oggi Napoli-Sassuolo, che si gioca in questo fine settimana, parlandovi di Napoli-Sassuolo del 16 gennaio del 2016, quindi esattamente 10 anni fa. Ci siamo come periodo e sono passati comunque dal 2016 già 10 anni, quindi se vi volete sentire vecchi, pensate che dal 2016 sono passati 10 anni e sembra così 3 o 4 in realtà. È la prima giornata di ritorno, il Napoli di Sarri è in lotta per lo scudetto con la Juventus, che poi rimonterà vincendo credo 60-70 partite consecutive, e il Sassuolo è in corsa clamorosamente per la qualificazione in Coppa UEFA. Napoli di Sarri, Sassuolo di Eusebio Di Francesco, forse l'espressione più bella del Sassuolo in Serie A in questi anni. Vince il Napoli 3-1 nonostante il vantaggio iniziale degli emiliani col rigore di Falcinelli al terzo minuto. Il Napoli pareggia con Callejon al 19esimo e poi arriva la doppietta di Higuain al 42esimo e in pieno recupero dopo il 90esimo. Che cosa succede alla fine di quell'anno? Il Napoli arriva secondo dietro la Juventus, che vince un altro scudetto, ma il Napoli torna a lottare dopo tanto tempo per il titolo. Il Sassuolo arriva sesto e centra la sua prima, unica e storica qualificazione in Coppa UEFA. A chiudere tutto il discorso, Higuain distrugge qualsiasi record preesistente, vincendo la classifica dei marcatori con 36 gol, segnava veramente a manciate. Sapete, quando prendete qualcosa, lanciate una manciata di roba, quelli erano i gol di Higuain nel 2016. Vi faccio vedere l'album delle due squadre, la foto delle due squadre. Questa è la prima pagina, le prime due pagine del Napoli 2015-2016, e queste sono le altre con tutti i giocatori. Vi parlavo di Higuain, eccolo qua, questi sono tutti i giocatori del Napoli 2015-2016, e guardate anche quelli del Sassuolo che adesso troviamo. Ecco il Sassuolo, Berardi dodicenne più o meno, e questi sono i giocatori, vedete la squadra schierata qui, tutti i giocatori della squadra neroverde, che come vi ho detto si qualificherà per la Coppa UEFA, o come accidenti si chiama adesso. Questo è lo Scrigno del Calcio, questa è la rubrica La partita della settimana. Abbiamo fatto un fuori programma con una partita abbastanza recente, ma insomma era giusto anche portare una volta una squadra come il Sassuolo, di cui non abbiamo praticamente mai parlato in questi mesi, in questi anni del canale. La prossima settimana andiamo un pochino più indietro nel tempo. Iscrivetevi al canale, mi raccomando. Ciao!